Ar Sommo Galileo, gloria di Pisa, gloria nazionale, scienziato sommo che scrutando il cielo vidde le stelle drento al cannocchiale e un lammazzonno quasi per un pelo. C'era l'invidia per le cersementi che cercavano portare le innovazioni e lui in silenzio, senza complimenti, tirava avanti nelle sonvenzioni e pensà che ne manca il monumento a tramandà la gloria del casato. Per i Pisani non c'è da fare un commento. Sia gloria eterna Ar Sommo Galileo che vedeva le osi a lume spento e da tantene vidde Moriceo. Grazie a tutti.